President of the Region and the Councillor for Labour Affairs, presented insights in regards to employment trends in Friuli Venezia Giulia. I primi 6 anni di politiche di questa regione è intervenire sul potere d'acquisto dei giovani e delle donne, oltre che su tutti i temi della conciliazione, per l'ingresso all'interno del mercato del lavoro. Su questo, come vi dicevo, in maniera trasversale su tutti i temi che sono stati toccati, entro l'autunno è nostra intenzione presentare una proposta di legge sul welfare territoriale che tenga conto di tutti gli aspetti e di tutte le azioni che l'amministrazione regionale può mettere in campo per rendere attrattivo il nostro territorio, in primis per quanto riguarda il capitale umano e la qualità del lavoro e della vita delle persone. Sì, devo dire che in questo caso la parte turistica noi abbiamo un aumento esponenziale degli investimenti e anche crescita delle imprese già presenti in regione, quindi anche una maggiore richiesta di personale. Però devo dire che in questo momento c'è un'enorme richiesta che supera addirittura la disponibilità di lavoratori. Io quando ho iniziato a fare il presidente di regione il problema era l'occupazione, mancavano posti di lavoro. Oggi in realtà ce ne sono in abbondanza ed anzi il lavoro che dobbiamo fare è cercare di abbinare sempre di più domanda e offerta e dare risposta alle esigenze produttive del nostro territorio, che altrimenti rischia di non cogliere molte opportunità che si stanno creando. Secondo me i lavoratori giovani bisogna cercarli soprattutto nel ramo studentesco, perché sono i ragazzi che ti danno la possibilità anche di poter coprire diciamo, le mancanze dovute appunto quando c'è il boom di turisti. Allora, sicuramente è molto difficile trovare dei lavoratori, soprattutto gente che sia preparata e comunque abbia voglia di fare questo lavoro. Devo dire la verità, nella nostra piccola realtà, che tanto piccola non è, tra Piazza della Borsa e Viale, abbiamo circa 40 dipendenti e sono tutti quanti giovani, sono tutti dei ragazzi giovani perché puntiamo molto su ragazzi che abbiano voglia di esprimersi e crescere in questo ambito. Non ti nascondo che la difficoltà è molto notevole nel trovare qualcuno di voglioso di lavorare.